Teo, oggi siamo per l'itinerario di Mondo Pesca a... Crema. Il fiume si chiama? Serio. Però nel frattempo abbiamo Alice Guarda, ci ha sorpreso subito. Allora, già che devo cercare di montare il guadino e non c'è niente di nascosto, cioè come avevamo spiegato in quel breve video, adesso il fiume si è pulito perché ha fatto una piena e di conseguenza i pesci, pulendosi l'acqua, sono in piena attività. Noi eravamo già stati 3 anni fa qua, prima del Covid, in un posto magnifico che sarebbe il Ponte di Crema, è molto semplice. Andate qua dal Marco al negozio che vi spiega tutto, e dietro il ponte c'è... Per chi arriva da fuori, scusa Teo, cosa deve mettere sul navigatore? Ponte di Crema, è perché l'unico ponte che c'è nel serio, diciamo, in città. Poi ce n'è un altro di ponte e guarda, abbiamo fatto 2 fiondate dietro al pilone. È anche bello per parcheggiare qua al posto. Sì, c'è una strada, un condominio con un po' di discrezione, si può parcheggiare senza problemi, insomma. Ti faccio prendere il pesce prima di... Scusa, ma sono veramente... Però poi mi sgrida, Sì. Guarda. Che cos'è? Un pigo. Alice, guarda che bello che hai preso. Un pighetto. Un pighetto, bello, guarda che spettacolo. Bello chiaro. Allora, io volevo spiegare cosa succede, diciamo, nella natura in questo momento, no? Allora, noi siamo passati, perché intanto slamiamo il pigo. Sul labbrino. Tic. Tanto Lo porto via io. lo lasciamo andare, vai là a monte così non disturba. Occhio che è perfetto. Visto un bel pigo, un pesce da quasi sì. 1 chilo. Cosa è successo? Cosa succede, diciamo, nei fiumi in questo momento? C'era l'acqua 15 giorni fa, era molto calda perché la stagione era ancora ottima come temperature e eravamo sui 20 gradi. È venuta questa pioggia e ha raffreddato di colpo l'acqua, no? Ha rinnovato l'acqua, ha pulito il fondo, perché la conoscenza dei fiumi e dove andare a pescare passa anche da queste informazioni. Adesso l'acqua sta ricalando, però cosa ha fatto? Ha bonificato il fiume, ha pulito e i pesci sono in attività perché in questo periodo, essendosi, diciamo, protetti e rallentando il loro metabolismo con l'acqua sporca, si pulisce l'acqua e hanno appetito. Però cosa succede? Che abbassandosi la temperatura, i principi del freddo sono i pighi e sono in attività. Di conseguenza, se noi andiamo a pescare in un fiume popolato di pighi, sono i primi che noi andremo a prendere, perché gli altri si devono un po' abituare alla nuova temperatura, i barbi e i cavedani. Quando si riabitueranno, noi andremo a pescare e prenderemo sia gli uni che gli altri, però in questo momento, che può durare 1 settimana, 10 giorni, adesso a seconda, diciamo, della temperatura, stamattina c'era 3 gradi, è la prima mattina che ci sono 3 gradi, però vedi, al primo lancio, dopo 2 fiondate, pigo. L'altro giorno con quei pighi magnifici, pighi enormi, da 1,8 kg, 2,2 kg, pesci veramente importanti, hanno mangiato. Di conseguenza questa è la spiegazione logica di quello che succede nei fiumi in questo momento. Qui abbiamo una condizione d'acqua ossigenata con col fondo, diciamo, che crea dei turbini, no? Delle bollite, no? E su queste bollite i pesci con i bigliettini incollati, i pighi, come abbiamo visto, mangiano senza problemi. Me la fai in inglese adesso? I think in the river there is the temperatura molto scarsa. È pigolo questo qua. No, questo è un cavedanello. Vedi? Visto, Roberto? Questo qua è un cavedanello. Ha avuto un qualche attimo di paura, con qualche uccellaccio, però è che ha la coda leggermente accorciata. Quindi c'è proprio di tutto qua, eh? Sì, dai, lo sanno, lo conoscono i pescatori. Cavedani, barbi e pighi. Anguille? Mi sa che qualcuno potrebbe anche esserci.
Quindi praticamente questo è il serio, l'attrezzatura base. Cosa si pesca tra l'altro qua? Come abbiamo detto, pighi, barbi e cavedani sono i 3 pesci. Poi in questa buca qua ci sono anche dei persici, ci sono dei lucioperca, qualche siluro, perciò sono le razze che popolano i nostri fiumi sono queste. Ecco perché siamo qua, perché questo è un punto di riferimento, no? Il ponte di Crema, e ci sono un sacco di posti e adesso stiamo facendo questo per itinerari, no? Qui avete la possibilità di pescare in un paio di persone. Andate appena sopra il ponte, c'è lo Zanzibar, mettete Zanzibar, ormai lo conoscete. Addirittura a valle c'è l'ospedale e c'è un altro ponte pedonale che passiamo sopra. Lì è un ottimo posto. Qui basta passare dal Marco, qui che c'è un negozio di pesca proprio qua dietro, lo cercate su Google e vi indica tutti i posti dove potete venire a pescare. Dopo questa piena autunnale sicuramente la pescosità si protrarrà nei mesi, perché avendo bonificato, come ho detto prima, il fiume, i pesci mangeranno. Di conseguenza il Serio diventa un posto itinerante per noi pescatori, perché comunque qua in città è un po' più preservato, diciamo, dai cormorani, che sono un pochettino disturbati dall'attività cittadina, e di conseguenza qua qualche pesce c'è ed è anche facile, diciamo, arrivarci. Infatti volevo ricordare che sia lo Zanzibar che dopo l'ospedale i parcheggi si trovano ovunque. Sì, lo Zanzibar è comodissimo, c'è proprio un parcheggio. Qui c'è questa via, sì. E anche dove c'è la ferrovia, che c'è proprio la strada che va verso Santa Maria, c'è un parcheggio appena prima della ferrovia dove passano le rotaie del treno. Anche lì sotto è molto buono. Lì sotto dovete portare magari gli stivali a coscia lunga, che qui non servono. Però volevo far vedere che cos'erano. Gli stivali a coscia lunga che qui non servono, e lì veramente anche in un metro e mezzo d'acqua, pescando con i bigattini incollati, dei galleggianti che vanno da 1 grammo a 3 grammi, sicuramente fate delle ottime catture. I bigattini si possono incollare anche dentro il sacchettino o è meglio? Quello l'abbiamo già fatto vedere. Perché hanno scritto, hai letto cosa hanno scritto? Che tutti fanno mega spiegazioni di come incollare i sacchettini, arrivi tu e li fai incollare nel sacchettino e sono rimasti. Cosa volete? I professionisti della pesca, garisti, ovviamente cercano di semplificare le cose, però ci vuole anche la pratica, no? Esatto. Impariamo da loro e noi mettiamo in pratica per noi pescatori. Molto bene. Crema è famosa per i bignè, giusto? Cerchiamo qualche pasticceria, dai. Adesso andiamo a prendere un bel caffè. Ok, ti seguo. Ali, ne hai preso un altro? Un altro. No, con quella faccia lì ti stai divertendo un po' troppo, Anche allora, se non sono grossi. Guarda che bel pighetto. Oblalai. Pighetti, pigotti, pigoni, Vedi, il pesce predominante. Com'è? No, dillo con parole tue. Predominante è il pigo, vedi. Pigo e ponte. Un'immagine emblematica. Tu non sai, Roberto, che l'alice è una spugna, no? Perché guarda che lenza che ha fatto, guarda. Furba, Guarda, ha messo il pallino stabilizzatore, che adesso è sceso un attimino a circa una spanna, la sto sistemando. Ha bloccato la torpille, questo è un galleggiante da 3 grammi, 3 grammi giusti o 3 grammi perfetti. Una torpille penso da 2 grammi, poi ha messo 1, 2, 3, 2 pallini penso del 5, 2 pallini del 6, 2 pallini del 7 e 3 pallini dell'8, aperti in 2, 4, 6, 65. Perché? Perché qua c'è un basso fondale e praticamente c'è l'acqua abbastanza vorticosa, e mettendo qualche pallino un pochettino più grosso, no, ci permette di stare un pochettino, di razzolare il fondo.
L'amo di che? Un amo del 21 con il filo del 12, perché tanto l'acqua non è molto chiara. Questa qua è la lesa, stiamo pescando con 2,20 metri d'acqua, 2,30 metri su quella schiena di mulo. Lì c'è una schiena di sabbia e stiamo pescando su quella schiena di sabbia lì. Sta, sì. Deformazione professionale. Esatto. Stiamo. Ha detto giusto Alice. Certo, vedi, ho anche chi mi innesca i bigatti. Sono preso dall'abitudine e innesco i bigatti agli altri, vedi? Ormai sono ridotto così. Sono ridotto. Porta borse e li innesca bigatti. Porta borse e innesca bigatti. Ho fregato la canna perché mi prudevano le mani. Facciamo vedere che ne prendi anche tu qualcuno, va. Sì, perché oltretutto mangiano, perciò riesco a prenderli anch'io. Oh, di questi pigotti qua ne abbiamo presi un bel po', Te, andare. Quella. Vedi Roberto, un pesce inedito. Non avevi detto che c'erano anche i carassi qua? No, hai visto? Il fiume riserva sempre sorprese. Bello. Beh dai, salutate che adesso possiamo che chiudere qua, giusto? Ciao Roby. Itinerari crema. Salutiamo anche dal Carassio.